questo vascello otterremo vendetta per quanto è accaduto, Carax, e libereremo i Templari. Aiol è perduto di nuovo. Le mie speranze di riscatto ridotte in cenere. Ho deluso il mio popolo. Ciò è intollerabile. I Nerazim di Shakuras precidono ritualmente la loro connessione al Kala. Per questo sono gli ultimi Protoss liberi. Devo raggiungerli prima delle armate di Amon. I Terran di Koral sono in possesso della stele ancestrale Xel'Naga, che secondo Zeratul dovrebbe condurci alla salvezza. Anche se non vedo il comandante Raynor da molti cicli solari, credo che ci consegnerà la stele ancestrale. Vascello Protoss, sono il comandante James Raynor. Artanis, ehi, sei una vera gioia per gli occhi. Raynor, amico mio, sembri piuttosto indaffarato. Ordinaria amministrazione. Chi sono quei ribelli? Si fanno chiamare Divisione Mebius, una guardia scelta che lavorava per il dottor Narud. Stanno colpendo pianeti in tutto il settore, lasciando pochi sopravvissuti. I rapporti parlano di ibridi a capo delle truppe. Dunque è vero, nessun pianeta è sicuro da Rinforzate quelle paratie, convergere sul settore 9 Alfa. Dobbiamo formare un fronte compatto. Hanno invaso lo scudo celeste, la nostra piattaforma di difesa orbitale. Pare che abbiano distrutto gli stabilizzatori atmosferici. Sta precipitando. Se si schianta, distruggerà Augustgrad. Vi assicureremo che non accada, comandante. Ingaggiate la loro flotta e tenete a bada l'assalto. Come ai vecchi tempi, amico. Come ai vecchi tempi. Gerarca, prima che le nostre armate ingaggino il nemico, sarebbe saggio passarle in rassegna nel concilio di guerra. Una conservatrice, fatta uscire dalla stasi. Ha ancora i cordoni neurali intatti. È vincolata al Kala. Fermo. Sono Roana, conservatrice suprema dei Velari e membro del vostro concilio. Voi dovete essere l'esecutore al comando. Non siete posseduta dall'oscuro. Com'è possibile?
origini di ogni mio pensiero, ma non sono corrotta. I conservatori del mio rango sono in grado di controllare ogni increspatura del Kala. Vi assicuro, resisterò a questo male e facendolo vi sarò più utile. Come tutti i conservatori, serbo i ricordi e le personalità di Protoss precedenti alla mia entrata in stasi. Ciò mi consente di confrontare le vostre decisioni con quelle degli esecutori del passato. Da questa sala potrete effettuare tutti gli stanziamenti militari. Sono Artanis, gerarca dei Delahan. Guido tutto ciò che resta della nostra civiltà. I vostri ricordi sono in vero utili, Roana. Ma non vi illudete. Se doveste cedere a questa corruzione, non esiterò ad eliminarvi. Intesi. Sono preparata all'ora più oscura dei primogeniti. Venite, lasciate che vi mostri cos'è possibile fare qui. Il pannello di adunanza attende, gerarca. Possiamo iniziare quando volete. Ho udito solo delle storie sulle conservatrici supreme, ma non pensavo di incontrarne una a bordo di questa nave. Non è una sorpresa, gerarca. Le mie sorelle e io siamo uniche. Addestrate dalla nascita a padroneggiare ogni risvolto del Kala. Io ne ho sperimentato la reale profondità. Mi sono immersa nello spettro infinito delle emozioni e della memoria. È grazie a questo dono che fummo scelte per entrare in stasi, in modo da potervi guidare nella nostra ora più oscura. Le vostre sorelle erano a bordo delle altre arche? Dunque Sono un tutt'uno con il Kala, cadute durante l'invasione Zerg di Aiur. Lo so, io sento la tragedia che ci ha travolti più intensamente di quanto possiate capire. Vi è stato affidato un terribile fardello, Roana. Tuttavia il mio destino è sopportarlo. Un destino previsto dalle stesse menti che hanno progettato questa nave. Confido nella loro saggezza, gerarca. Io servirò il mio scopo, proprio come voi dovete servire il vostro. Il pannello di adunanza consente di personalizzare l'armata a seconda delle tecnologie Protoss incontrate. Per iniziare, selezionate una categoria di guerrieri. Ora potete scegliere una delle due fazioni da impiegare negli scontri. L'assegnazione non è definitiva e può essere modificata a seconda delle necessità di combattimento. Molte battaglie vi attendono, gerarca. Scegliete una fazione e guidatela alla gloria. Siamo le lame di Aiur. La guardia dell'ombra attende. Siamo le lame. Sono qui. Alle ombre. Sono tornato.
Carax. Anche senza la luce del Kala, riesco a percepire la tua tristezza, il tuo dolore. La lancia di Adun non ti dà alcuna gioia? Avete ragione, gerarca. Senza il Kala è come se fossi cieco. Non riesco a percepire i vostri sentimenti, a sondare la reale profondità dei vostri pensieri. Non posso consultarmi con altri mastri di fase. Sono solo. Anch'io avverto l'isolamento, come uno squarcio nel vuoto dello spazio. Ma tu non sei solo, fratello. E pensare che i Templari Oscuri conducono questa esistenza da così tanto tempo. I giorni che ci attendono non saranno facili. Forse non possiamo più affidarci al Kala, Carax, ma siamo ancora uniti. Noi resisteremo. Non abbiamo altra scelta. Lo scudo celeste è in grossi guai, amico mio. Se non riusciamo a farlo tornare operativo, Augustgrad subirà un impatto di dimensioni nucleari. I soldati della divisione Mebius adesso sono sulla piattaforma e sono dei maniaci suicidi. Preferiscono morire piuttosto che permetterci di fermarli. Sembra che la sorte ci abbia fatto incontrare ancora una volta, James Raynor. La chiamerei fortuna. La fortuna è un concetto di origine prettamente Terran. Noi Protoss vediamo la sincronicità degli eventi e sappiamo che rispondono a un disegno superiore. Comunque la vediate, il risultato è lo stesso. Allora, che cosa ti ha portato fin qui, Artanis? Zeratul credeva che l'artefatto in vostro possesso, la stele ancestrale, come la chiamava lui, potesse guidarci agli Xel'Naga. Dov'è Zeratul adesso? Il prelato oscuro è caduto su Aiur. La sua ultima speranza era che io continuassi il suo compito e trovassi il modo di fermare Amon. Diavolo, ho sempre saputo che la sua missione poteva finire in un modo solo. È una grave perdita. So che lo consideravi un amico. Ho attraversato l'inferno per recuperare quell'artefatto seguendo le sue assurde profezie. Ha perso un sacco di uomini in gamba. Se voleva che lo avessi tu, prendilo, è tuo. Al momento però abbiamo una città da salvare. Cattive notizie. Lo scudo celeste non reggerà ancora a lungo. Di questo passo ci restano circa 10 minuti prima che crolli esattamente sopra la capitale. I tuoi sospetti erano corretti, comandante. La divisione Möbius sta disabilitando gli stabilizzatori atmosferici della piattaforma in questo momento. I danni sembrano riparabili, gerarca. Sì, a patto che la divisione Mebius lasci qualcosa da riparare. Artanis, se riesci a togliere di mezzo quelle truppe, i miei ragazzi possono occuparsi degli stabilizzatori. Questo dovrebbe farci guadagnare un po' di tempo. Dobbiamo agire con rapidità. Servirà la potenza di tutti e 5 gli stabilizzatori per arrestare la discesa della piattaforma. Meditazione
Lo stabilizzatore centrale è vicino. Se riusciamo a conquistare la posizione avremo un buon punto di partenza per attaccare gli altri 4. Cassa, comandatemi. Giustizia. La mia vita per Aiur. Entaro Tassadar. So che Kaladas. Sono tornato. Na'adan. Orin Shisal. Per Artanis. Calcoli sull'integrità aggiornati. Comandante, i vostri veicoli possono iniziare le riparazioni. Grazie, Artanis. I miei ragazzi stanno collocando una torre di rilevamento in questa posizione. Ti avvertirà se la divisione Mebius tenta di passare da quest'area. Meditazione terminata. Per il sangue e il fuoco, noi rinasceremo! La divisione Möbius avanza verso di noi. Carex, attiva gli armamenti della lancia di Adum. Costruire dei piloni aggiuntivi. Sistemi di bombardamento attivi. Preparatevi per l'attacco orbitale. Gerarca, ora è possibile scatenare attacchi orbitali dal pannello di comando della lancia di Adun. Rilevo un'arma elettromagnetica più avanti. Il suo impulso danneggerà lentamente i nostri scudi. Dovremmo distruggerla se possibile. Completare gli obiettivi opzionali mi consentirà di aumentare il potenziale della lancia di Adun. Dovete costruire dei piloni aggiuntivi. Ci forniranno i rifornimenti necessari ad addestrare nuovi guerrieri. Non hai abbastanza minerali. La mia vita per Aiur. Le mie supposizioni erano corrette. Questi reattori a solarite possono essere sfruttati per migliorare la produzione d'energia del nucleo solare. Rilevo altri 2 di questi dispositivi sulla piattaforma. Se riuscite, dovreste smantellarli. Siamo le lame di Aiur. Meditazione. Giustizia sarà fatta. Grazie. Meditazione terminata. Non hai abbastanza minerali. Entaro Tassadar. Na'adan Teda. Kaladas. Orin Shisal. Ula Sadari. Kassar de Templari. È l'onore a guidarmi. Per Artanis. Aggiornamento delle stime di integrità. Bel lavoro. Squadra riparazioni in arrivo.
Attenti, sembra che la divisione Mebius stia inviando dei rinforzi verso gli stabilizzatori. State pronti a incontrare maggiore resistenza. Accogliamo la gloria della battaglia! La mia vita per Aiur. Combattiamo uniti! La mia vita per Aiur. C'è bisogno di me? La mia vita per Aiur. Per Artanis. Una Sadari. È l'onore a guidarmi. Cassar dei Templari. Utilizzatemi. Immettete l'ordine. La divisione Mebius è saldamente arroccata in questa posizione. Un attacco orbitale potrebbe aiutarci a indebolire le loro difese. Vogliamo la gloria della battaglia! Come desiderate. Una Sadari. Meditazione terminata. La mia vita per Aiur. La divisione Möbius sta preparando un attacco contro il nostro presidio. Schierate le difese. Aiur. Giusto. Na Adan Denam! Orin Shisal. La mia vita per Aiur. Se possibile, dovremmo evocare altri cannoni fotonici. Aiuteranno a difendere il presidio dalle incursioni nemiche. Meditazione terminata. Giustizia sarà fatta. Combattiamo uniti! La mia vita per Aiur. Siamo le lame di Aiur. Non hai abbastanza minerali. Entarotas, la mia vita per Aiur. Vi ricevo. Mi gioca. Meditazione terminata. Siamo le lame di Aiur. Cassar dei Templari. Meditazione terminata. Per Artanis. Cassar dei Templari. Comandatemi. Combattiamo uniti! Giustizia sarà fatta. Come desiderate. Per Artanis. Una Sadari. È l'onore a guidarmi. Meditazione terminata. La mia vita per Aiur. Giustizia sarà fatta. Cassar dei Templari. Una Sadari. Per Artanis. Come desiderate.
istruzioni. Siamo le lame di Aior. Entaro Tassadar. Potenziamento completato. È l'onore a guidarmi. Siamo le lame di Aior. Grazzuz, c'è bisogno. Zoc Kaladas. Come desiderate. Entaro Tassadar. Attendo istruzioni. Confermato. Giustizia. Sto trasferendo a bordo il reattore a Solarite. Taro Tassadar. Ula Sadari. Siamo le lame di... Attendo istruzioni. Comandatemi. La base è sotto attacco. Ula Sadari. Meditazione terminata. La mia vita per Aiur. Na'adan Denam. Orin Shisal. Cassar de Templari. Ula Sadari. Per Artanis. Entaro Tassadar. Meditazione la mia vita per Aiur. Come desiderate. Entaro Tassadar. Cassar de Templari. Come desiderate. Cassar de Templari. Denam. Il terzo stabilizzatore è stato liberato dalle forze nemiche. Intesi, riparatore in arrivo. Ehi, stai davvero facendo arrabbiare la Mebius. Hanno inviato parecchie truppe a guardia degli stabilizzatori. Assicurati di avere abbastanza forze a disposizione. Orin Shisal. Trasmettete. Ula Sadari. Comandatemi. Immettete l'ordine. Entaro Tassadar. Aruna Ladan. Entaro Tassadar. Potenziamento completato. Calcoli sull'integrità aggiornati. Solo uno stabilizzatore rimane in mano nemica. Dobbiamo affrettarci. Immettete, c'è bisogno di me. Meditazione. Combattiamo. Giustizia. La mia vita per Aiur. Come desidero. Na'adan Denam. Per Artanis. È l'onore a guidarmi. Entaro Tassadar. Comandatemi. Sono tornato. Giustizia.
sarà fatta. Per Artanis. Entaro Tassadar. Come desiderate. È l'onore a guidarmi. Accogliamo la gloria della battaglia! È l'onore a guidarmi. Per Artan. Sto trasferendo l'ultimo reattore a Solarite. Inizierò a installarli il prima possibile. Utilizzatemi. Comandatemi. Meditazione terminata. Accogliamo la gloria della battaglia! Grazzuz. Cassar dei Templari. Ula Sadari. Attendo istru. C'è bisogno di me. La mia vita per Aiur. Combattiamo uniti. Cassar dei Templari. Accogliamo la gloria della battaglia! È l'onore a guidarmi. Orin Shisal. Come desiderate. Amico Raynor, lo scudo celeste è stato stabilizzato e la divisione Mebius si sta ritirando. L'ammiraglio Horner assumerà il controllo della stazione. Ti devo un favore enorme, socio. I tuoi ragazzi hanno fatto un ottimo lavoro, Artanis. Lo scudo è di nuovo operativo. Possiamo richiamare la cavalleria. Vi raggiungiamo sulla superficie per estrarre la stele ancestrale. Ho delle cattive notizie. Anche i nostri amici là sotto hanno avuto la stessa idea. Mentre ci avvicinavamo al pianeta, hanno saccheggiato il palazzo imperiale. I dati della sicurezza indicano che la stele è stata prelevata. Come avrebbe detto mia madre, piove sempre sul bagnato. Non so bene come questo detto possa aiutarci, amico Raynor. Neanch'io. Un attimo, sto ricevendo informazioni. Una squadra d'evacuazione della Mebius si dirige verso Bennetport, alla stele ancestrale. Non ce li faremo sfuggire. Il nucleo solare richiede la vostra attenzione, gerarca. Visitatelo il prima possibile.